vergine sole luna martin gemelli che prova il re la regina si concentrano mai loro soldato no vorrei sedere stare osservare e capire che migliorare invertire o cambiare perfezionare arricchire ordinare e come fare per efficienza magnificenza correzione verso perfezione concentrazione verso direzione strategia collaborazione una rotina un calendario con grizzelli di urlano una dieta sana con sport di aria un'agenda scritta l'aereo per orario ma sul più bello poi mi disperdo e io mi perdo nel mio infinito cervello mi pergo sul più bello ancora voglia di sbaghello mi distrago col cellulare troppe storie da raccontare voglio scoprire fantasticare ascoltare immaginare giocare imparare socializzare chiacchierare e Marte in gemelli che prova col sole e la luna in cordura fa Marte ha settato di tutto vuole bere leggere studiare ancora divertire in vera reggine sole e la luna con Marte in gemelli che prova il re e la reggina si concentrano ma il loro soldato no